Ehi, ehi, ehi. Mi papunerri! Bene, bene. Oh Oh Ah, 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 ah. Guite, come in. Tu guardi che vedi la best merda. Ah. Ah. Ah, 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 ah. Noi, non è vero! Che troppo! Oh mio caro! E' un'altra foto! Lì! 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 Oh Oh Stop We're not Just Just Stop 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 When you first saw me I Stop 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 Stop